Per la prima volta ho voluto guardare per intero quella che è una delle sessioni dei Critical Role. Dato che, per l'appunto, è iniziata la campagna 4, ho deciso di approfittarne e sono rimasto colpito. Tra la creazione di contenuti, il semplice intrattenimento o anche per conoscere un manuale, ho sempre bene o male usufruito di quelli che sono tutti i contenuti riguardanti il mondo dei giochi di ruolo. Ma questo mi ha lasciato senza parole. Quindi, soprattutto per coloro che hanno difficoltà con l'inglese, ho deciso di fare un riassunto e di dirvi poi anche teorie e quello che mi ha colpito di più su questa campagna, o almeno sull'inizio. Ovviamente poi nei commenti fatemi sapere se avete interesse per vedere altri riassunti o se volete vedere altri contenuti simili. La sessione inizia senza world building, senza spiegarti nulla. Ti porta direttamente sulla scena principale, l'esecuzione di Tiasi Feng. E per introdurre il primo personaggio, Hal, e il narratore decide di far iniziare la sessione a lui. Trying in this moment to hold on to the spirit that has buoyed him through his life. Maybe not doing as well as he'd like to in this moment. Da questo momento capiamo che Hal è il fratello appunto di Tiasi Feng. Hal, interpretato da Ian O'Brien, è questo bardo che secondo me farà parte del collegio del dramma sia per quello che sta vivendo, sia perché è molto simile a uno dei personaggi di Liam. Quindi, dopo l'esecuzione di Tiasi Feng, Hal torna a casa sua. In una casa dove dice di essere modesta ma piena di stanze. Ok? Quando Hal torna nella sua dimora, veniamo a conoscenza dei suoi due figli, Shadia e Hiro, nella quale tutti insieme appunto stanno organizzando il Faram, quello che sembra appunto un funerale. Non si capisce bene se è druidico per alcune scene che arriveranno dopo, ma appunto è un'usanza orchesca nella quale il morto viene portato all'interno della casa e tutti quanti portano dei doni per proteggerlo durante il viaggio nell'altro mondo. E anche qui c'è qualcosa che non quadra, perché ci spiegano che nell'ambientazione gli dei sono stati uccisi, non ci sono più, e quello che rimane è solo una religione basata sulla luce, sull'illuminismo, sulla persona. Quindi c'è un oltre? Vabbè. Dopodiché ci viene spiegata un po' la lore all'interno di Dol-Maki. Dol-Maki è appunto questo mondo all'interno dell'ambientazione di Xandria. Correggetemi nei commenti se sto sbagliando. Qui ci viene introdotta un po' la lore del mondo, nella quale 70 anni prima c'è stata questa che è chiamata la guerra dei plasmatori, dove durante questa guerra gli orchi decidono di ribellarsi al loro dio e poi a tutti gli altri. In questo modo scatta una guerra e le divinità lasciano il mondo materiale. E qua ci vedo anche un po' tanto di Vox Machina. Comunque, dopo questo piccolo preambolo, veniamo trasportati in quelle che sono le mura dei guardiani. Qui, alle mura dei guardiani, Tiasi Feng viene appunto portato verso la forca. Ed è proprio in questo punto che viene introdotto un nuovo personaggio, Asune Nayar, interpretato da Luis Carazo. Qui capiamo che Asune e Tiasi Feng si conoscono e sembra che ci sia qualcosa sotto. Asune è uno dei Magister, quelli che sono appunto a capo tra le guardie rivoluzionarie. Asune sta simulando un'individuazione del magico, ma nella realtà manda dei messaggi nella mente di Tiasi Feng, nel quale si comincia a intuire che c'è proprio un piano di fuga per Tiasi Feng. Infine Asune effettua veramente l'individuazione del magico e, come si aspettava, c'è una piccola quantità di energia magica proprio alle spalle di Tiasi Feng e sembra che questo debba essere proprio lì. Ad un tratto ci viene proprio spiegato che Tiasi Feng è stato a capo di quella che era una rivoluzione nella quale tutte le case, o almeno la maggior parte, sono state coinvolte. Appunto tantissime persone sono lì per vedere quello che sta accadendo, sia tra le famiglie sugli spalti che per la gente che sta assistendo al momento. Qui mi sorge un piccolo dubbio: perché solo Tiasi Feng e non altre persone? Probabilmente questo ci verrà spiegato dopo, ma effettivamente se c'è stata una rivolta, perché è stato eliminato solo lui? A questo punto, quando Tiasi è sotto la forca, ha uno scambio di parole col fratello Hal. E sempre da questi scambi di battute si capisce che Tiasi ha organizzato appunto una fuga. E sono tutti abbastanza convinti che questa fuga avverrà con successo. What are you doing for lunch after this? What, you didn't plan a funeral? Don't you like me at all? If I don't see you for a long time, you're my hero. Ed è qui che arriva anche il primo tiro della sessione. Appunto ad Hal viene chiesto di fare un tiro in percezione e a quanto pare si parte alla grande. Natural 20.
E grazie a questo tiro si accorge che mentre l'incantesimo di connessione mentale svanisce, che qualcosa non va, qualcosa di strano nel cielo e che quindi forse sta per morire davvero. Continuamente sei lì a chiederti cosa sta succedendo? Che significa? Perché si stanno dicendo questo? Perché improvvisamente lui ha paura? Poi comincia a percepire attraverso la descrizione quello che sta accadendo. E quando la vita di Tiasi Feng viene meno, capisci che la vita di tutti i personaggi è connessa a questo evento e che da questo momento in poi tutto cambierà. The false authority that now condemns me to death will fall. I regret only that I will miss the glorious celebration when your calumny and destruction comes to an end. He looks to you and in his mind says, tell Thimble not to be scared. He looks out and says, I can still hear the falcons cry! The lever is pulled. In your mind, he says, tell her that I... The rope goes taut. Snap. Quindi torniamo nella casa nella quale sta avvenendo appunto il faramme e qui arrivano appunto i primi personaggi, Taisha e Octis. Taisha per l'appunto era la moglie di Al, che decide di lasciare la famiglia e intraprendere le proprie passioni. E la sua introduzione è stata veramente bella, l'uso dei poteri nella scena per aggiungere narrazione è stato qualcosa che mi ha colpito veramente tanto. She doesn't let you go right away. That first, like the moment she feels you kind of pull back when propriety says, like, this is enough for an embrace, she pulls you a little tighter. And I'm actually going to cast enrichment on this spot. Awesome. For the next year. Plants in a half-mile radius from exactly right here will be a little more fruitful and a little more green. Sono un po' indeciso su quale sia il druido in questione, secondo me potrebbe essere probabilmente quello del Wildfire della 2024, ma ci sono state delle scene che... non so. Scopriamo che Lois fa parte di una delle famiglie nobiliari, nella quale capiamo che la lavorazione del metallo e delle armi è una parte fondamentale. Quindi suppongo che probabilmente questa famiglia abbia aiutato Tiasi Feng armando i rivoluzionari o qualcosa del genere. Ma Isha appunto non è venuta da sola. Insieme a lei c'è un certo Octis, un mago che sembra sia un necromante, dato che sulla sua spalla c'è una volpe con una zampa di un'altra volpe e con degli occhi che sono stati sostituiti da dei bottoni, ma soprattutto per come si è comportato guardando il corpo di Tiasi Feng. Crouches down and sits next to it and looks and goes, hi, it's been a long time. Sorry I didn't see you before you. You look good. Doesn't look too bad on you, actually. You seem to be retaining your color. I don't know, I just thought I'd... Thanks. Ma i dettagli nell'immagine, appunto le pozioni, la siringa, potrebbe essere qualcosa di collegato all'alchimia. Si nota una certa Losa Blade, la comandante dei Thorn Banners, accompagnata da Theor Pridesire, interpretato dal famosissimo Travis. Sembra che questo personaggio appunto abbia combattuto insieme a Losa e insieme a Tiasi Feng durante la rivoluzione. Theor è un paladino, non so bene quale sia la sottoclasse, ma una cosa è certa, non utilizzerà armi e probabilmente sta appunto utilizzando la modifica della 2024 nella quale la punizione divina può essere anche effettuata senza armi. Non vedo l'ora di vedere le mazzate in nome di Dio. Attraverso i suoi racconti il PNG Losa ci presenta anche Lady Arnessa, quella che capiamo essere appunto la moglie di Tiasi Feng che non è ancora presente nel luogo. Ad un tratto arriva un carro che ci presenta altri due personaggi e sono Vinka Deralovar e Tyranny. I mean, I've just never seen a real dead body like that before, and it was just sort of hanging there, all sort of the color drained out of him, and it was very I'm going to need a drink as soon as we get there, all right? Hi, I'm a demon, and my name is Tyranny.
And I really am sorry that when they killed that guy, I said, "Can I eat that?" It's just a little demon humor. A quanto pare Vinkader è un esponente del credo Kandescent, di una religione devota alla luce, e attraverso i flashback veniamo anche a sapere che quest'ordine è parecchio unito a quelli che sono i demoni, di cui appunto anche la specie di Tyranny. La particolarità di questi demoni è che sembra che anche non si trovino a proprio agio all'interno del mondo degli umani. Sembra che ogni cosa che fanno gli umani sia strano per loro. E qual è quindi il collegamento con una religione devota alla luce e alla presenza dei demoni? La loro presenza però fa infuriare veramente tanto Taisha, che appunto ferma i rituali che stava facendo durante il funerale, e parte qui una discussione molto accesa con Tyranny. Per quanto riguarda le classi dei due personaggi, Tyranny è un warlock, quindi probabilmente sarà collegato al mondo dei demoni, proprio perché lei la rappresenta, o forse c'entrerà qualcosa alla religione, proprio perché loro sono collegati e devoti a questa religione, quindi potrebbe essere addirittura il Divine Soul come sottoclasse, appunto il fuoco, la luce. E qua penso un po' tutti, anche nell'internet in generale, le statistiche di Vikander, non mi entrerà mai questo nome, sono molto strane, perché il carisma è 18 quando la classe del chierico richiede una saggezza alta, che invece è una delle statistiche più basse. E qui sono partite tantissime teorie. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Secondo voi quale potrebbe essere la sottoclasse? O se è veramente un chierico? Perché alcuni parlano che nella realtà sia un'altra classe, come ad esempio il Witch Hunter, o addirittura il Warlock. La cosa strana è che qua Taisha fa amicizia molto velocemente con il demone. Nasce subito questa sorta di scintilla tra le due e crea una forte chimica, che non ho capito se questa cosa era solo all'interno del gioco o già c'era della chimica esterna. Capiamo che Vikander Alovar fa appunto parte di una delle famiglie nobili, gli Alovar. E qui sembra veramente dispiaciuto mentre spiega ad Al che ha tentato in tutti i modi di fermare la propria famiglia nell'uccidere Tiasi Feng, che non c'era motivo che una persona come lui non venisse risparmiata. I spoke with my family. I had it on their full assurance that he would be spared. It is not our way to ruthlessly punish people for nothing crimes against a house that we don't even care about. The Takonis house is whatever. Al capisce che non c'è menzogna nelle sue parole, e anzi Vikander ha in mano la sciabola di Tiasi Feng per riconsegnarla al proprietario come è proprio usanza. Asune raggiunge l'evento, quindi all'interno ci sono diversi soldati che hanno partecipato alla rivoluzione e cominciano a chiedersi del perché qualcosa sia andato storto, e che forse Asune ha la risposta a questa domanda. Quindi lui, Theor e Octis escono fuori dalla casa per raggiungere un posto non troppo lontano da lì, lasciando appunto così tutti gli invitati all'interno della casa. La scena si sposta all'interno di una conceria. Capiamo che c'è una stanza nascosta, e quando la stanza viene aperta si accorgono delle tracce di sangue e di trascinamento e corrono subito per vedere cosa è successo. Il nascondiglio è completamente ribaltato, tutto è fuori posto e lì c'è stata una colluttazione. Tutti si guardano intorno e Theor percepisce un'energia magica che piano piano si sta affievolendo. Corre verso la grata ed è a questo punto che viene introdotto il personaggio di Laura Bailey, Timball. L'apertura di Timball appunto è veramente straziante, a quanto pare sembra quella che doveva far scappare Tiasi. Il narratore qua dà il meglio di sé facendogli tirare già 2 tiri salvezza su morte, ed è proprio lì che si trova in bilico con 2 fallimenti e 2 successi. Capiamo che Timball ha rinunciato il mondo dei fatati e la sua immortalità, e lei fu chiusa fuori proprio dal regno, e non sembra neanche essere l'unica a cui è successa questa cosa. Pian piano la vita sta lasciando il suo corpo. Fortunatamente Theor fa un buon risultato in iniziativa e quindi riesce a curare Timball senza problemi. La scena di risveglio di Timball è veramente straziante. It didn't work. I'm sorry. And the disguise self melts. Octis. Sorry. It didn't work. I'm sorry. I don't know what was going on here, but the Ozzy he's gone. I'm so sorry. Yes, he's gone. Yeah, and I hold onto your finger so I can get lifted up. My wing isn't working. Oh, it's okay. Breathe. Just The Ozzy breathe. is gone. The Ozzy is gone. Easy. When? How long ago? I look up. Do I see the sky? Is it nighttime? It's no longer night. Oh. I didn't even get to say goodbye.
Veniamo a scoprire che è stata attaccata da un gruppo di cultisti, ma durante la colluttazione lei è rimasta ferita, però è riuscita a portarsi appresso quello che è un glifo magico, il glifo che doveva avere Tiasi Feng alle proprie spalle. Quindi se quel glifo era lì, Tiasi cosa stava tenendo? Mentre stanno cercando di capire qual è la situazione all'interno del covo, attraverso le pareti appare un nuovo personaggio, Cuttigan Vale, un uomo forzuto e di bell'aspetto, che insieme al suo cane, un po' spettrale, racconta di essere stato nell'esercito rivoluzionario insieme a tutti gli altri e ovviamente insieme a Tiasi Feng. Hey, he's been drinking. Yeah. And that takes away, it diminishes him and the sort of aura that he's putting out. But he recovers quickly and does his best to make a joke and says, I thought this was going to be a funeral, not a reunion. The sigil that Octus had started burning into the air fizzles. I have that effect on many. Non ci viene detto molto di questo personaggio, quindi non mi ci soffermerò tanto. In più scopriamo che è stata sottratta una pietra chiamata Night Song. Questa pietra è stata trovata da Timball insieme a Tiasi durante uno dei viaggi nel Moonveil. Però prima di tornare tutti insieme nella casa di Hal, Timball cerca una lettera nella quale è scritto il nome Bolair. Torniamo a casa di Hal e qui appunto viene introdotto il personaggio di Bolair. Un Warlock dall'aspetto bellissimo, ma dalla maschera molto particolare. Secondo me attraverso quella maschera probabilmente ci entreranno i non morti o qualcosa del genere, quindi come patrono, l'Underworld, l'Undead. Vedremo un po' come si svilupperà questa cosa. Bolair è appunto un amico di Hal, che offre tutta la sua disponibilità per aiutarlo in questo momento così difficile. E capiamo anche che organizza diverse serate all'interno di Dholmaki. Appunto, in vie traverse conosce quasi tutti i personaggi all'interno della stanza. Ed è qui che parte un'interazione molto strana con Vikander, che secondo me non è propriamente casuale. I due sembrano già aver parlato tanto, ma Bolair non ricorda nulla di questo momento e utilizza la tipica scusa del sì, sai, parlo con tantissime persone. Chissà se mi sto sbagliando. Bolair, it's so great to see you again. I'm so sorry, I do recognize you. What was your name again? Light Priest Vikander Helavar. We spoke at great length at a few of your different galas. I meet a lot of people, but it is a pleasure. Hello. Oh. All right. You're very handsome. E quindi arriva un altro personaggio. Sì, sono 13, quindi ci siamo quasi. Arriva Sir Julian Davinos, interpretato dal famosissimo Matthew Mercer, e sta accompagnando quella che sembra la moglie di Tiasi Feng. Quando Davinos appunto arriva insieme ad Aranessa, l'aria all'interno della stanza si riscalda molto. The only shame is I couldn't watch you die twice. And then I walk away. Ed è sempre lui che cerca di convincere Lady Arnessa che Tiasi Feng non era più l'uomo di una volta. Nel mentre viene presentato un ennesimo personaggio, Murray Magneson, una nana che era collegato con lui attraverso lo schiaffari. Esteticamente il personaggio è bellissimo, niente da dire all'interpretazione di Marisha Ray, ma dato che eravamo proprio nelle battute finali, probabilmente il narratore ha deciso di non mettere altra carne al fuoco, perché già stava cominciando ad essere veramente tanta. She's not afraid of color, and even though it is a funeral, you know, she has to show off her proudest asset, which is her big old rack. And, you know, as she likes to say, you know, lanterns are lit, so are the tits. Lady Aranessa litiga aspramente con Alovar, quindi sembra proprio che Vikander voleva salvare Tiasi Feng, ma la sua famiglia no. Taish e Davinos cominciano a litigare. Davinos è lì che continua a ripetere quanti sacrifici abbiano fatto lui e la sua famiglia e quanto sia stato difficile riprendersi dal fango. E a quanto pare uno dei figli di Taisha è stato addestrato proprio da Davinos. Ed è lì che nasce una scena molto bella. Watch your finger. We're not inside the house, are we? So uneven ground here. If you want to start throwing these words away from me, you have to be willing to take it back.
All right. My family was thrown into the mud by my father, and I pulled us back up. You're... And he kind of gestures back towards the Azi. Your kin turned on all of those who helped lift him up. And he needed to be taught a lesson. And it just so happened that I was the one who had the courage to do so. And I know that can be hard for you to muster into your stomach after all these years. But what's done is done. And now we live. And now we mourn. And it's only the work of my people that gives you a snowflake's chance in hell of any real comeback. So you're gonna watch your fucking tone with me. And if one hair is hurt on my son's head, there will be nothing you or your lovely lady patron can do to stop me ripping you limb from fucking limb. And I'll start with that pretty little glove of yours. Do you understand? Improvvisamente le temperature si abbassano e viene introdotto l'ultimo personaggio, Vaelis. Vaelis, interpretata da Ashley Johnson, fa un'entrata molto particolare. È un'elfa che è collegata alle antiche religioni ed è lì perché gli è stato sottratto un oggetto da Tiasi Feng e lei lo rivuole indietro. That man is a thief and he stole something that belongs to me. And I intend to get it back. I don't mean any trouble here. My apologies to everyone. A brother, a lover. I just want what is mine. All right, we don't need to make a spectacle of my brother's passing. What is it that you are looking for, that you think he has? It is something that he stole from me. If you can show me his things, I will find it and be on my way. L'oggetto in questione è proprio la pietra Nightsong, che però in questo momento non si trova lì, ma è nelle mani dei cultisti che hanno distrutto il covo nell'altro luogo. Ci viene spiegato che la pietra Nightsong è un lascito di una dea degli elfi che fu uccisa 7 anni fa. Dato che la madre degli elfi amava così tanto i suoi figli, decise che questi non dovevano mai soffrire e, oltre l'immortalità, nel caso in cui sarebbe venuta la morte per altro, la loro anima non doveva andare nel regno dei morti, ma doveva essere accompagnata per unirsi in un canto unico e in un mondo migliore. E a quanto pare la pietra serve proprio a questo. La sessione termina nel momento in cui si apre uno scrigno argentato che aveva portato Taisha proprio per Tiasi Feng. Shattered ceramic. Black clay hidden in the box begins to move together into the shape of a mask, much like the one downstairs on Belair's face. Ty? This was the last thing. The Aussie asked me to get it. I don't know what it is. Quindi non è stato sicuramente facile. Spero che abbiate capito tutto, che io non mi sia dimenticato qualcosa. Ammetto di avere qui accanto a me tutto quello che sono gli appunti e anche i contenuti di altri in modo da non perdermi nel filo narrativo. La carne al fuoco è tantissima, la lore è stata spiegata solo per una piccolissima parte, ma sappiamo benissimo che c'è stata una ribellione e Tiasi Feng è il fulcro di tutta la sessione e probabilmente anche di tutta la campagna, o forse la pietra Nightsong. Ditemi voi cosa ne pensate nei commenti. La rete politica che è stata creata in questa storia è gigantesca, complessa sicuramente da ricordare, soprattutto perché ci sono 13 player in gioco e vi prego non fatelo, non imitate questa cosa. Loro sono attori. Fatemi sapere quindi quali sono le vostre teorie, cosa ne pensate, se questo video vi piace, se secondo voi dovrei continuare a farli o se semplicemente vi è piaciuto questo video. Aspetterò proprio un vostro feedback per capire se continuare. Quindi da Mraco dell'Eventoso è tutti e vi ringrazio per avermi accompagnato in questo viaggio all'interno della campagna 4 dei Critical Role.